Blu Celesti Forever. Sponsored by Officine Santa Fede. Flanges Made in Italy. www.officinesantafede.com. Blu Celesti Forever. Le storie e i racconti di uomini che hanno indossato una maglia che è una seconda pelle. Blu Celesti Forever. A cura di Albino Alborghetti. Amici di L'Eco Channel e L'Eco Channel News, un ben ritrovati a tutti voi per una nuova puntata di Blu Celeste Forever. Il sempre Blu Celeste di oggi è ormai un allenatore di calcio, ma è stato un calciatore che ha lasciato un segno tangibile nei cuori e nella mente di tutti i tifosi blucelesti. Parlo di Alberto Bertolini, che ci sta ascoltando al telefono mentre su un treno sta andando a Roma. Ciao Alberto! Ciao a tutti e grazie dell'invito. Allora, l'invito è un piacere per noi e credo che sia anche un piacere per te. Ci racconti un po' come nasci? Tu nasci come calciatore proprio facendo tutta la trafila delle giovanili della Calciolecco? Sì, esatto. Sono stato uno dei pochi fortunati che dagli esordienti è arrivato fino in prima squadra. Poi in prima squadra, dopo la vittoria del campionato della C2 alla C1, ho fatto una breve parentesi a Legnano per poi ritornare in C1 e ho fatto i 4 anni di C1 e di salvezze sofferte. Ascolta Alberto, tu hai avuto una carriera da giocatore professionista di un certo tipo e quindi hai girato molte piazze, puoi ricordarne qualcuna? Sì, dopo Lecco sono stato a Crotone, sono stato a Reggio Emilia, ho giocato a Lucca, ho giocato a Monza, ho giocato a Sesto. Diciamo che ho girato un po' l'Italia in quasi tutte le sue zone. Sono stato molto fortunato e devo dire che un grosso ringraziamento va a Lecco, perché è la società che mi ha lanciato nel calcio professionista. Certo, però va anche a te stesso, che sei sempre stato un professionista esemplare. Ma penso che di testa sono stato sempre bravo, qualitativamente ho incontrato giocatori molto più forti di me che meritavano carriere diverse, però si sa che nel calcio conta molto la testa. La testa conta. E poi tu hai una matrice valtellina che non è da poco, siamo belli duri. Allora, nella tua carriera l'apice l'hai toccato facendo la Serie B, se non ricordo male. No, la Serie B l'ho sfiorata. Ah, l'hai sfiorata? Abbiamo vinto il campionato a Crotone, ecco, con Gasperini, soltanto che l'anno dopo sono andato a Reggio Emilia per una scelta sia personale che della società, quindi non ho mai voluto rimanere in una squadra, in una società dove magari non eri, dove c'erano altre idee, quindi sono andato molto volentieri, ho fatto tante presenze in C1 e sono contento della carriera che ho. Cosa ricordi invece, Alberto, della tua permanenza lecchese e poi della trafila fatta proprio diciamo così, per arrivare in prima squadra, ma partendo proprio dalle giovanili? Tu hai fatto tutto il collegio bluceleste? Sì, esatto. Per me è stata una grandissima gioia, perché venendo da un paesino diciamo di montagna, già confrontarmi con una realtà di città e comunque una società sempre ben vista è sempre stato un motivo di vanto. Io ce l'ho sempre messa tutta, ho avuto la fortuna ogni anno di essere riconfermato e fino ad arrivare appunto alla prima squadra, che è stato per me era un sogno già quando giocavo negli esordienti o comunque nei giovanissimi. Quando vedevo i giocatori della prima squadra, per me erano gli idoli, degli idoli, quindi aver avuto la fortuna di arrivare in prima squadra è stato sicuramente una grossa gioia. Quindi per quanto riguarda i momenti più felici, non nego che a livello di squadra la vittoria della C2 della C1, anche se io ero ancora ragazzino e non ero protagonista, è stato un bel episodio al Brianteo, è stata l'apice, un bel inizio, diciamo. E poi come non ricordare il gol con il Como, oppure i 2 gol che in 2 anni consecutivi hanno salvato un po'
Guarda, dalla retrocessione. Alberto, mi hai bruciato il ricordo, perché il gol col Como per noi, sai che è una cosa, è una caramella, un confettino particolare quello lì. Beh, per noi soprattutto per questo derby molto sentito, tutte le partite con il Como erano veramente delle battaglie. Poi averlo deciso in prima persona è ovvio che ti dà anche una soddisfazione doppia. Com'è cambiato il calcio da quando giocavi tu, che poi non è che hai smesso moltissimo, ma dai tuoi inizi al calcio che vedi oggi che tu sei allenatore, lo ricordiamo tra l'altro con un grande campionato in Serie D con il Sondrio, e stai facendo non benissimo Alberto, ma com'è cambiato il calcio, non solo sotto il profilo tecnico ma anche sotto il profilo comportamentale, umano, dei sentimenti, di come ci si pone come giocatori? Ma sicuramente nel calcio di oggi ci sono molti più giovani, quindi i giovani hanno molta più possibilità, anche voi per le regole che sono imposte dalla federazione eccetera, hanno molta più, ce ne sono molti di più, e questo non sempre indica una grossa qualità appunto a livello di giovani. Io mi ricordo all'epoca perché per andare in prima squadra dovevi fare 2, 3, 4 campionati di grosso livello nel settore giovanile. Quindi, certo. Questa è un po' la differenza sostanziale, quindi essendoci anche molti più giovani, tante volte magari c'è un po' più di confidenza con i più anziani, cosa che prima magari non c'era. Questo può essere sicuramente un aspetto positivo. Ascolta Alberto, la tua vita, adesso tu hai cominciato a fare l'allenatore da un paio di stagioni o 3, se non ricordo male. Sì, 2 anni, l'anno scorso 2 gli anni. allievi e quest'anno il primo anno in prima squadra. Ok, allora la tua vita è il calcio, tu pensi di continuare, di restare nel calcio, perché credo di comprendere sia l'ambiente che prediligi, che ami di più. Ma sì, più che altro l'ambiente che conosco di più, avendo vissuto di calcio per 20 anni, ci provo. So che non è facile, perché calciatori ce ne sono tantissimi, gli allenatori ce ne sono altrettanto tanti, ma i posti sono pochi, quindi bisogna sudare. Una giungla ancora più grande. Io ci provo, ce la metto tutta, so che non sarà facile. No, ma ce la farai sicuramente Alberto. Mi diverto, no, io devo dire che già lavorare nel mondo del calcio è un privilegio, quindi tutto quello che faccio lo faccio veramente con grande passione, e cercare di trasmettere qualcosa ai più giovani, quindi che abbiano una possibilità. Certo. Ascolta Alberto, tu invece la tua vita è una vita pagata, tu sei sposato, sei papà? Sì, esatto, papà di 2 bambini, uno piccolino, il nome Alessandro, 4 anni, e una più grandina di 7 anni, di nome Alice. Sono sposato con Lucia. E quindi questa tua tranquillità anche sentimentale, questa tua così posata felicità ti aiuta anche nel tuo lavoro? È molto importante, vivendo sempre con 1000 pressioni, non nego che la domenica sera mi serve la tranquillità familiare, e comunque ho la fortuna di vivere anche le mattine con il mio bambino, quindi il tutto serve a caricarmi ulteriormente per quando sono sul campo, o quando devo mettere tutto me stesso, tutta la testa, per cercare di trovare molti. Bene, intanto stiamo sentendo tutte le fermate e i binari speraglianti di questo. Tu sei sull'Italo o sul Frecciarossa in questo momento? Esatto. Allora, sai che è stato per noi un piacere risentirti Alberto, e lo è sempre, tutte le volte. Tu non sarai mai quello che nel calcio, ma in tutte le cose un avversario per noi sarai sempre Bebe, il nostro Bebeto, e sarai sempre un giocatore della Calciorecco. Questo ti fa piacere, penso. Ma mi fa un enorme piacere, e quindi anche venire chiamato, venire intervistato anche a distanza di anni mi riempie di gioia, perché vuol dire che rimango ancora
nei cuori di tanti tifosi. Alberto, la storia, io diffido per natura degli uomini o di tutti gli uomini o delle donne che non hanno storia. Chi ha una storia lascia dei ricordi, chi va a ripescare i ricordi riporta a galla la storia. Quindi quello che cerchiamo di fare con questa piccola trasmissione che ripropone delle figurine digitali ma di persone molto reali che hanno attraversato la storia di questa gloriosa società. E io sono orgoglioso di farne parte. Grazie Alberto, buon viaggio. Grazie a voi. Grazie a te. Ciao ciao. Blu Celesti Forever. Sponsored by Officine Santa Fede. Flanges Made in Italy. www.officinesantafede.com. Blu Celesti Forever. Le storie e i racconti di uomini che hanno indossato una maglia che è una seconda pelle. Blu Celesti Forever. A cura di Albino Alborghetti.